30 di marzo fino al 5 aprile c'è la settimana del cinema svizzero. Dovete sapere che i film svizzeri non si vedono in Italia, allora noi portiamo qui anche i registi che saranno qui a presentare i loro film, sono sempre a entrata libera, mi farebbe molto piacere vedervi anche al nostro cinema svizzero. Bene, adesso non voglio rubarvi il tempo, vi auguro un buon spettacolo, divertitevi e lascio la parola a Antonella Barina. Grazie. No, vi faccio una foto perché siete carini e tanti. Allora, si tratta della Fuga dei piombi, ovvero il Goldoni innamorato, è la quinta tappa di questo percorso teatrale completamente di fantasia che abbiamo incominciato nel 2016 e che il Carnevale ospita. E un ringraziamento grandissimo al Consolato di Svizzera, Pro Helvetia, la cui sede è questa, per l'ospitalità nella tradizione di libertà e amore per l'arte che avete. Ecco, non vi anticipo nulla se non che assisterete ad uno spettacolo, a un teatro nel teatro, che sono artifici di non semplice realizzazione, per cui fin da ora ringrazio gli interpreti del testo e grazie a tutti voi per la presenza.
Coraggio, Manarela, che ormai è ore. Sta arrivando già i signori compagnani con le signore. Pian pianinde, grazia. Se ne scende per un vedietta catai. Le ciapa un cocolo. Manarela cara. Se lo parecemo, rischiamo un fiasco. E dopo lo mangiamo. Lanterna magica! Pian! Che non ti sbrissa mio! Sempronio, in tropico! Sempre come mai in mano! Dai un aiuto sta femmina! O ti aspetti domani! Sempronio qua, Sempronio là, Sempronio su, non ve ne posso più. Se il poeta era a fare un servo come di me, e il poeta per mangiare tutti lì. Rossati brontoli, sempre sta vita mia. Poeta, sei figa da mangiare, ringrazia ta compagnia. Non vedo l'ora che sia finita. Go comprare un biglietto, stavolta son certo di vincere la lotteria. Guarda che ti licenzio se ti continui a brontolare. Sabe come che si è fatto? E a sé o stare. Penso di essere poeta. Sto qua. Sei analfabeta. Sempronio, sei un poeta. Una disgrazia, un disonor essere costretto a fare il servidor. Le verità sì, che ziogo ti ha rovinato. Te sconti, te lavora, Sempronio mio. Guarda che mio io ci anche per dadrio. Voglio conferir col principal. Sono mio il principale. Sempronio, cosa dica? E il capocomico lo sa me, o diseme cosa che spete. Ma te sei diventato matto. Guarda che ti danno sfrato! Capo non deve arrabbiare. Lo sape se disturba. Messie Alibaba, quanto goggio d'aspettare. Robe mai viste. Toccarlo. E mi insiste. Che sei sciopà e il pignatone. Metto darghe ragione. Se vuoi parlare con lui, intanto presentevo. Diseghe che sei il poeta meggio de Venezia, campion di argussie, de facessie e de drammi d'amor. Macaco! Macaco un corno! Siamo Dio lavorare, Sempronio, capite di torno. Non capi un poeta in sta compagnia, intanto che Laure velesa una poesia. Viene farissimo anche de manco. Ascolteme al manco. Non ne serve poesia! Non capi sentio le mie? C'è un dono di natura la bellezza che si perde col tempo e se ne va. E basta poesia di averla già sentita. E sono un poeta rinomato, famose se le mie poesie, e può essere capitato di averla già sentita. C'è un don di natura la bellezza che si perde col tempo e se ne va. C'è un don della fortuna la ricchezza che poteria scambiarsi in povertà. Non riesco a ricordare dove l'avevo vista si ascoltare. Quel che si stima più, che più si apprezza, della fede, il buon cuore, la carità. Questa è la lezione che mi vedato, la impara sta ottavetta e me ne vado. Ecco, bravo, va. Che me ne sono ricordata! E sovendalo e ti ha copiata. Tanti ne conosco della turisma, che copia dagli altri perché non gli ha carisma. Cosa diselo? E me vuol calunniare? È mio, è un componimento del tutto originale. Adesso basta sempre. Ti mi vuoi rimborbolare? Mi... Sta zitto.
La poesia si tratta da una commedia di Goldoni dedicata ai poeti buoni e manco buoni. Mi giuro che non uso copiare. E perché di copiarti sia abbondante e pratico? Zotti la natilare dal poeta fanatico. Non sta andare via un momento. Ti galetto la tua, adesso mi invento la mia. Sentimo. Guardè, che si sente. Attor che scrive non c'è bomba niente. Di grand'opera non sempre la composizione viene, e a non esserla di ieri certi soffrono grandi pene. Chi non ha arte s'arrangia a copiar con grande lena, e gli autori originali accoltellano alla schiena. Ah, bravo! Bravo sto attor poetante, che l'onore degli autori e difende apertamente. Maestro Goldoni, ah parblé, vedete un piacere. Veni. Bon, mi so ricordare che avevo un impegno. Se vedevo più tardi, ma non me rassegno. In verità, ultimamente in poesia mi manca ingegno. Ma qui schei troverò sia ispirazione che impegno. Guardi Totolo, ma fate un giro là? Gran rosegotto del poeta in magà. Copia, incolla e voilà. Non stai dar pena, tu sei qua tutti guai. Mostreme sta lanterna, non l'avevo vista mai. Se l'ultimo prodigio dell'arte teatrale. La funziona col scuro. È così spettacolare. E arte di scienza a Venezia non siamo senza. A te però, si mette dritto le lastrine e si proietta sul muro. Mari, monti, colline. Fantastico sto giocato. Sta illusione di realtà. Ma cosa aspettiamo? Al pubblico, sei già qua. Boh, secondo. E il frate dalle mille vite, e va a cominciare. Musici, andiamo con la morte, la signora del carneval. Volenti o nolenti in primis coela, che avemo da barare. Viene la morte per curiosità e dice che qualche cosa non va. Viene la morte per furbi e per sciocchi, viene a portarci profumi e baracchi. Viene la morte e avrà i tuoi occhi. Viene la morte, signora e padrona. Viene la morte con scettro e corona. Viene la morte per ladri assassini. Viene per quelli che fanno i cretini. Viene la morte per spie da fini. Viene la morte con l'acqua granda, vien tutta nera, sporca e nefanda. Viene la morte, viene in città e dice che, e dice che, e dice che qualche cosa non va. Illusione eterna di vincere la morte. Poter aprire nell'aldilà le porte.
Spende luce per favore e porti via i candeleri. Collega, anche a te, porta fuori qui che appresso ad andare in casino. E mettiamo 60. Grazie. Posto? Si scomincia! Eran qui attorno isole, rade e mari immensi, e creature immani, sorte dai profondi abissi, che non puoi immaginare per quanto persi. Ebbi corpo di squame, lungo oltre 100 braccia, mascelle terribili per stritolar le prede. Rinacqui a un gel lungo, dal ricurvo becco dentato. Quando la terra via di fuoco e fumo il fiato, poi orso, leone, lupo, bisonte, aquila e rana, giacché l'anima muta di vita in vita il corpo. Allora che larghe salse balene sorsero dal mare, nuove razze vennero ad abitar le zolle emerse. L'umana s'affermò, molt'altre invece si son perse. Bagnate dai fiumi, nacquero terre generose, ricche di pascoli verdi, e sole e pioggia davan vita ad alberi alti e a selve misteriose. Là vivevano fiere, che già pure io ero stato. Così ora da pastore avevo greggi e mandrie, mentre che di metallo ed ambra facea mercato. Vissi in palafitte, in quell'era più vite, intanto continuando senza tregua ad incantarmi, intanto nascevan alte le prime comunità turrite. Celtica regina fui, indossando il gentil sesso pure, in battaglia io mi distinsi, e come tale riposo in motta, che ancor sorge qui appresso. Sulle motte, quei tumuli, che a spazzar via per sua decadenza la civiltà ha tentato, una è nella tempesta del Giorgione, e così sia. Dai fiumi nascevano le nostre deità pagane, spiriti d'acqua e dei dell'alba e della notte, linfe sempre le stesse, anguane, adgane, anguane. Da veterano zappai del graticolo eterno, che su due abissi d'anzian, e in uno siam diretti, come in Platone narra, d'un aldilà l'orfico ero. Ai lari e libera offrivo i frutti miei perfetti, onde liberarmi del ricordo di tante guerre e mondar l'anima mia da quel che in inferi rigetto. Fui anche pirata, mozzo, guerriero, doge, cuoca, un anno persino finì inconsapevole in forno, come gagliarda, allegra e ben ingrassata, oca. Vecchia, fui più volte, narravo al filò dei folletti che appaiono nei paschi, e quando è la mezzanotte incontri andando a casa quando meno te l'aspetti. Fui anche pirata,
chi sei sta femmina? Lascia Che intervengo. lascia che la pena. Piuttosto date contegno. Se non la tase, che la faccio morare. Alla gente che piace, lasciala cantare. E che musica, musicisti! E viva l'allegria al bando e cose tristi! Così stasera è il primo atto della nostra narrazione. È il frate dalle mille vite e delle sue reincarnazioni. Luogo de delizia, già le terre dell'antica laguna de favole e de fate, che dava ogni fortuna. Ah, ricco de visioni e spettacolo eccezionale de lanterna magica, magia de carneval. Oh, e l'intermeso ve par, no era incantevole, oh, dama misteriosa, creatura ammirevole. Adesso rilasseri. Guagnè, parlè. E spettacolo riprende quando che tornare. E mi quarto vado via perché voglio saper di lotteria. Sempre che ancuo a rialto l'acqua alta non te porta via. Oh, se acabo di stanca Goldoni senta in prima nei postimoni. Cosa dice maestro Goldoni? Disene? Venga, vi assisto. Insomma, bel testo, storia ampia, lagunare, ma solo a mezzo di tutto la sorpresa del canto finale. Abbiamo tratto ispirazione anche dalle vostre opere mistiche e di terra ferma, però. Ben fratello, Giosetti che le copia e non riconosce il merito. E poi Venezia non è solo laguna, c'è arbori, case, terre, fiumi, c'è tante cose in una. Ma de grazia, chi saria quella cosa sconosciuta che la canta con tanta maestria? Sincero, mi sta incognita chi la sia, non so. Ma me posso informare. Guardi, la sta per arrivare. Ma se uomo o donna? Cosa ne parla tu? La siete qua o di là? Scoprirlo tu per me, parlando da tu per me. Mi vado di là. Oh,
Londra. Je parle seulement français, misteriosa incognita. Mon petit amour. Piano con sta allure. Oui, vengo scelto a vous, se a vous vi piacerà. Piano, per carità. Resto sul chi va. Messer Goldoni! Veni con altre maschere, dai, fai sto piacere. Mascare belle scaltre, grassi mascarette, meglio che andevo gli altri. Andiamo, messere. Perché la vostra amica? Grazie, ma il giochino in intriga. Andiamo, non veni mica. Vi femo divertire. Cosa goggio da dire? Che Dio vi benedica. Ande, care, ande. Così adorabile, mon cher. Dammi su la carezza. Piano, cara la mia bellezza, mi so già sta scottata. Inespugnabile sta fortezza. Qualcuno vi ingannà? Ve lo farò scordare. Mi vengo già espugnato. Corpo, mi batte il cuore. Vu, Giacomo, dice chi? Un'altra volta ti mi evasiona. Somi Carlo, Giacomo Casanova, che te vedo e te parlo. Giacomo, se te trova, cosa ti fa? Qua. Ma se deve diventare anara. Ma quanto sensato, ti dovresti essere biondi, in carcere. Ma mi sono sicuro che sì, voi lo sapete in sì, che lo sia così. Mi non so niente. Cosa dovrei sapere? Guarda che intorno che si sente che E sente. buffe finta di niente. Volevo vedermi su via. Mi dai perdonare. Di essere busiare spia o di volermi incastrare. Ti ha tentato di sedurmi con inganno disgraziato. Chi mi obbligava? Chi me ricattava? Non ti me la conti. Ti piaceva giocarne i casini. Colpa tua, ti piaceva bleffare. Doveva perdonarmi. Mi voglio ringraziare De cosa ringraziarmi? di avermi fatto liberare da sta fuga dai piombi. Vengo da ringraziare. Zitto, inquisitor ne stadrio come un can da cassa. Che amore. Mi grindarei pan per fugazza. Sto zitto per carità. Il teatro San Samuele, sei più sorveggiato. Oh là là, don Casavenuo dove manco i messer carà. Ti sei sempre lo stesso, testa de amore. Ti piace ristare. Vengo a pensare, sapere, cos'ero dentro i piombi. Perché ti melodisi? Perché così ti me confondi. Ma con voi voglio restare, anima mia. Adesso ti cala scampare. Nesco, va via. Voi non mi avete perdonato. Che triste so maestro. In tutto sto tempo mi vengo a sognare. Proprio in sto teatro voi mi facevi suonare. Me lo ricordate? E cassai che ho fatto? Le mesi tornai tutte in drena. Oh, perché disi così il male che mi fa? Non importa più. Va via. Giacomo, via. Andiamo. Ditemi la verità. Voi mi volete? Anche a me te che ho pensato. Delle volte tasemo i nostri sentimenti e così ne mi incontro a ben peso tormenti. Ti viene sappi qualcosa, libertino? Non ti già innamorato del cantante Belino? Oh, a voi sorge sta curiosità per la mia avventura col cantante Castrà. Che mal se pensate a parpa i fondei. E gaveva, dolci tanto bei. Non mi permetteria di far la morale visti i travestimenti in città e non soltanto a carnevale. Forse che non si usa di sti tempi moderni gustar questo o quello andando a ritmi alterni. Belina, su via, non siamo tutti un fiabe e chi un fia colombina. Deve intanto unfiare la vostra confidenza. Mi so d'uso per natura a portar pazienza.
Signore e signori illustrissimi, voglio, prima di continuare il secondo atto della storia, andarvi a presentare l'autore più importante di questa serenissima città. Sì, è l'autore delle metempsicosi. Vi presento Carlo Goldoni e Crepa Invidiosi. Riprende spettacolo, sentete sullo Gio, ascoltar sta storia de reincarnazione e dell'amore de muneghi e muneghette, con tutte le licenze che il Signor permette. Paradisi, distrutti con l'arme da guerra, ma mai non erra chi per amor l'amore afferra. Animo, bei musicisti, maschere, bei attori, vedemo di incontentar i nostri spettatori. La sorte potesse riservarci inganno. In quelle acque lucenti, con le nostre belle sorelle, in giochi di luce, ci stordiva forte il profumo di erbe odorose e unguenti sulla pelle. Vero è che la nostra felicità spesso consiste nel non pensare che un dì, come venne, potrà finire.
tenendo il pensiero lontano dalle cose triste. Ma venne un condottiero abituato a dominare. Coi sopraccigli neri, barba e baffi da spavento, non vi era luogo intorno o caverna dove scappare. Pezzerino ci prese come un uragano trascina il vento e tutti i pacifici fratelli intese sterminare senza alcun preavviso. Giunse la fine del convento. Ah! Le urla! Il dolore, il sangue di quella notte, i corpi massacrati, le amate di verde mura, il fuoco! Chi resisté infine, ucciso a volte. E ancora non fu questa la lezione per noi più dura. Io credetti salvarmi nascosto dentro una botte. Quanto crudele ed empia è la troppo umana natura. Fui testimone allora di cosa ancor più atroce, mentre nascosto spiavo quei soldati saccheggiare come demoni, alzando infernale l'orrenda voce. Pausa! Pausa, signori! Aristeo, aspetta il terzo atto. Che bravi i nostri attori! Il teatro San Samuele Ancuo, teatro de villa paetose belle, teatro de stanza. E chi che vuol ascolta, e chi che vuol danza. La magica lanterna, Latone lo sapeva, illumina sta caverna. Deve pure ciacole, tra poco riscomisia le favole vernacole. Cosa sei che ti va? Non dirti a sé. Niente, un pensiero. Ti sei tanto sensibile e non ti lo dà a vedere. Fora della prigione la vitirà, fora in barba l'inquisizione. E mica mascalzon, son sta con voi in tutti sti anni, e voi comissimo. Son stata una traditrice, un tipo da raffinire, ma adesso so felice. Ti ga sentire. Felicità consiste nel tenere il pensiero lontano da cose triste. Ma spiegami, Carlo, come si riuscì a farmi liberare? Qualcuno mi da scavare un buso dal soffitto e mi ovvio so scampà. Mi so calare dal tetto e aspettarmi il rio che c'era un sandoletto. Spettacolare evasione. Spiegami sto miracolo, sta benedizione. Qualche dunque lo sento a Venezia. Tutto si può. Ovviamente pagando. Le guardie delle segrete le ama al teatro benché le sia guarite. Se queste le ragioni che ha fatto un favore al presente signor Goldoni. La più bella roba saria Nessun sappia che se sta verse me la gabbia. Tranquillo, conterò tutta un'altra storia, non ve nominerò. E ti, come ti va a indovinare che so stami a farti liberare? Ho domandati che se sta, risposta. Uno che ve vuol ben e che ave fatto denaro. Sì, ma non ti avevi da venire qua, tutti ne guardano. Detto a tu per tu, non poteva essere sta nessun altro che a tu. Con che parla Goldoni? Io, non sei Casanova. Ma non sei in prigione. Da vicino, neanche tanto bello. Uomini e donne, hai immaginare a testa. Ve lo dico mi, anche che fa... è a festa. Ti senti zanzaro? E una salita a colare. Incontrarvi quasi un fiaco me. Ricordai, quindi era a casa vostra. Sì, ma proprio qua non cavaressimo da metterne in mostra. I te danno da, tempo neanche a mesa ora, le guardie arriverà. E a voi, come va? Che si ho liberato dell'autorità del Signor della Notte e dell'Inquisizione? Sì, per carità. Ma noi che la vola di cavarmi il fiato. I me roba, le commedie, le farsette e i canovacci. Ma non faccio tragedie.
mercoledì scomissio, scrivo tutto d'un fià e venere finisco. Corretti necessari errori, de corsa porto la commedia a imprenditori e attori. Una regata di scrittura? Finché raduna, ma son pien de debiti, che noi se sana per quanti che sia i crediti. Famoso e rappresentato. Ma come hai ridotto sta città? Che se corruzione, che se avidità, che se presunzione. Se devo saltar tutto, vorrei andare in Francia. Perché pensai che l'hanno in ciancia, che non che sia del brutto. Mica ridotto in povertà, so devo perdere la casa e me la cavarà. Ciò nonostante, avessi fatti in quattro per liberare sto furfante. Dovete tener duro, qualcosa cambierà. Goldoni non può abbandonare Venezia. Se Venezia, fio mio, che mi sbandonami. Donca, veni con me. Rien ne va più. Chi parte tornerà. Se parto costì, non torno più in sta ingrata città. Ho vinto! La fortuna me l'ha basata! Ma quello non si Casanova. Non c'era in prigione. Cosa farlo con Goldoni? Chi trama la cospirazione? Guarda chi ti viene avanti. È il campione dei poeti affranti e agonizzanti. Per carità, non chiamarlo. Proprio non dovevo già da nuovo da incontrarlo. Tra i poeti laureati, il più pompà, zesto qua. Presteme 100 ducati. Ti vorrà lasciarmi nuovo. Tonca per batter casa da amici se venuo. E quel che avevo. Presto, mi serve messi, presteme quel che avevo. Cosa gusto che abbia? Guarda, viene go, vinti, però ti me fa rabbia. Cosa Isedviro sti due a confabulare? Quanto guadagneria se gli andassi a denunciare? Senteve qua, poeta maestro. Il confronto a uomo era maldestro. E il giovine Casanova che mi complimenta, qua gatta che cova. Ruffianessi spavaldi, Bardè che mi fa soffare a fine di Vivaldi. Oh, che busse potente! Amico di illustrissimi! E tanta bella gente! Uomini infelici e tristi, capaci di rovinare la vita degli artisti. Non me crede? E quanto tu sei gran poeta? Parlavo proprio testè. E senza tanti paroloni, ve lo puoi confermare il mio amico Boltoni. Mino starme implicare. Con V, Carlo, me ne scuso dell'incidente di prima, non volevo essere sorpreso. Scusa, vabbè, accettata. Va bene, pace, purché non si ripeta. Ma diseremo anche che per quanto brava, la poesia non paga. Credi io? Sì, questi schei? Dunque la gente parla solo per romperli zebedei. Papà parla e dice che? Cosa me nasconde? No, non sta bene dirlo, scusami, sono sei discreto. Non voglio intristirlo, dopo me la c'è poi comico che entro perché mi rabbierei. Insisto, voglio sapere, voglio che mi dice, non ho niente da temere. Ma non sei pallido? Stai male? Qualche preoccupazione che pesa sulle spalle? Dice, cosa che avessi sentito? Dicelo sincero, voglio sapere per Dio. Lo sentio, la vostra poesia non la sai più somare e neanche più sosia. Rispetto a una volta dice, l'ispirazione da vu, a se la gabbia tolta. Orpo, il se n'hai accorto. Adesso sono un poeta morto. Ma non si deve preoccupare, gommina medicina, un filtro usato dai re. Quando chi cade a ispirarsi nell'arte del governare, che ne tiene una parte. E per tuo amatorie, la sena panacea, la resuscita le glorie e anche nel voltar la sena gran potenza, l'aggiuta nel rimane. Ma dice veramente che la fa ben bene al corpo come la fa la mente? Guardate, poteva essere certo. Se non la tu esseri, sarei anche mi sofferto. Ascoltate, voglio essere voi. Non ve la faccio pagare
e ve la danno in dono. Ma il malà, ganca da giocarsi, non la fa niente se uno non procura da distrarsi. E il meglio seria giocare a carte. Beve, va bene. Giocare serve a chetarsi. Mi sento già un fiammeggio. Se certo che va bene. Avanti col pareggio. 3-7 o zecchinella? Oh, fermo a chi che viene la carta più bella. Ma, mi senti bene? Mi sento veramente bene. Recita bella, nasetto sorella, oggetto bello, eggetto fratello, nasetto bello, bocchetta del frate, campanel che batte, batte, batte. Ve lo avevo detto, no, che scomissiavi subito a poetare. E penso la ragione. Cosa ti viene la sorta della ragione? Viende oppio cinese che rilassa l'anima e fa più cortese. Manina bea, fatta bene, da dove ci tu sta? Dalla nonna, cosa che tu mangia? Pane e latte, catte, catte, catte. Avanti, puttana. Ma no! Ma sì! Ma no! E mica butto il tris. Ah, Non vi vedo convinto, egregio poeta. Comunque, mi convinto. E chi che non si sfortuna, che piove soldadrio anche standosi in capo. Vedrete portento il letto della poesia al mio medicamento. Presto, pone caso depressa a scrivere un poema se volete che la faccia effetto. Manina è morta, ti batte sulla porta, ti batte sul portone, ton, ton, ton. Porco! Sapete che sentiamo di San Marco? Porco, una beata una sola via! A tu Carlo la vincita. Tenete, vi serve per la casa sta minima rivincita. A me? Per la mia casa? Fatta per aiutarmi, c'era stato pantomima. A volte la fortuna la me dà una man in maniera opportuna. Allora, mica ben perdonato. Il siete compenserà. Perdonami, Giacomo, che non ho avuto fe. Mi vediamo, lo sapete. Attenzione! Attenzione! Il fondamento è spiritiva in pattugliò! Presto, scondere casse! E chi non ci regolare? Se meglio se parte! Ti la sentio! Va via! I spiriti sei già qua! Venicomi Carlo, mi mi troverà. Non veglio! Va via! Scampa disgraziato! Uno venicomi, mi stavo qua. Va via, Fantolin! Ti mi scorderà! Vu ve scorderete. La lontananza ne me perderà. La madre del dolore, la lontananza, la pena degli amanti. La ministra dei pianti, la lontananza, la nemica dell'amore. No! Nel star distanti, nel tempo che avanza. Va, gli spiriti infanti! Ah, che tempo di perderlo insieme di ferirlo! Mi sembra qualcosa di più, Carlo, voglio saperlo. Anche a me vi amo, mio bene. Vi amo con la carne e col sentimento. Lo stesso sentimento che provo mi per voi e non mi spavento. Disimi, meglio, cosa provè per me? Mi ricordo di te, con ti sei alto così. Cos'altro sei che ricordatevi? Le cotole di tomare. I tuoi occhi, Giacomo, non mi fa parlare. Mi avevo scelto fra mille altri, sin da allora, scelto. Come? Ti sapevi? Se sapevo, sentivo. Ti mi facevi sentire vivo. Di più non potevo dire o fare. E va, fammi sapere. Ti scrivo. Parti a poco tremando. Lascia Venezia lì. E mi raccomando. Sta fuori dai casini.
sta saldo, scrivi. Piano con le tue imprese. Via adesso, farate qua. E scrivi in francese, che Ispiri non lo sa. Casanova scriverà in francese. Le memorie sarà fiaccole accese. In francese anche mi scriverò. Te ricorderò. Te penserò. Se vedrò. In Francia. Forse scampa. Ispiri sei qua! Oh, cosa chi vorrà? Se ne vai dar il fiore. Qua non pese nessuno. Neanche mi, prima o poi. Ceremanie e vigilanza, onorevoli difensori della cittadinanza, entrevate, coché, sottocotole e tamari. Veni, quel che volevate. Qua fimo teatro onesto. Stasera ne casa senza pensi nel sesto. Adesso andiamo a rappresentare l'ultimo atto dell'anima che si va a reincarnare. Il peggio venne quando in quella smania di annientare nel fuoco gettarono per legna da ardere la croce. Caduto il simbolo, più niente c'era da salvare. Avevo visto cose da farmi perdere la favella, obbrobri, dopo i quali lo spirito non si rianima, tali da farmi scordare ogni sogno e lieta novella. E fu più fortunato chi nel restituire l'anima in cielo si tramutò in luminosa stella. Mi palesai dopo interior breve disanima. Il tiranno e i suoi non furono mai giudicati. Su di loro invoco cader per sempre il disonore, che uccisero un uomo disarmato, senza pudore. Avrebbero dovuto all'agonia essere destinati. La peggior pena per chi non sa onorare amore è invece da quel che son essere vissuti e nati. Merita quel tiranno altrettanto immenso soffrire l'amore dentro di me trasmutato in cupo odio per 1000 e 1000 anni senza poter mai il morire. Ed allora io sono qui, memore di quell'episodio. Ma cosa mi succede? Son loro da compatire. A parlare m'ha liberato e sento dentro sciogliersi l'odio. Mondar voglio del tutto dal rancor l'anima mia. Chi ha in odio l'amore non può aver ragione. E dentro ora mi sorge come una profezia, nitida, davanti a me, futura, splendida visione. Un mondo di solo amore, questo voglio che sia. E son rinato e volo con ali nuovi di airone. E a voi, cari presenti, a voi tutti auguro ogni bene. Io vi ringrazio tutti che mi avete ascoltato. Per voi sempre ci siano delizie e gioie piene.
antica è la storia che stasera abbiamo narrato. Abbiate sempre svaghi, amori, letizia e cieli. Il frate dalle 1000 vite con ciò vi ha salutato.